Taylor, ti posso? Bene, bene. Noi dobbiamo imparare a dire queste cose perché per noi napoletani mangiare è importante. A ceravella il cervello è una sfoglia di cipolla ma tu sei napoletano, non te lo riformiamo, fratello mio. Vado avanti. Quella cavena Quella cavena Condringa tendrè Condringa tendrè Se ne va Se ne va Condringa tendrè Condringa tendrè Quella cavena Condringa tendrè Se ne va Condringa tendrè Giusto, si Bro Giusto Ripeto, scusa Ripeti tu Quella cavena Condringa tendrè Se ne va Condringa tendrè Conserviamo la freschezza dell'Italia Con Val Buona Con Val Buona Con Val Buona Con Val Buona